Calenda aveva chiesto determinate caratteristiche della coalizione, che non arrivassero dentro determinate persone che non avessero mantenuto la parola o la fiducia a Draghi. Questa cosa non è successa, è venuta meno, automaticamente è venuto meno anche gli accordi. L'alleanza tra Azione ed il Partito Democratico non è stata rotta da Carlo Calenda, è stata rotta nel momento in cui il PD ha iniziato a trattare con partiti come i Verdi e Sinistra Italiana, che hanno una visione politica diversa rispetto ad un patto che era stato stretto su un punto fondamentale, l'agenda Draghi. Lo stesso Caon fa parte di quella componente uscita da Forza Italia dopo che il partito aveva scelto di non partecipare al voto di fiducia richiesto dal governo il 20 luglio. Noi vogliamo continuare questo momento che Draghi ci ha dato la possibilità all'Italia di ripartire, siamo il primo paese in Europa per quanto riguarda il PIL. Questo vuol dire che è stato lavorato bene. Buttare via tutto oppure cercare di fare una coalizione per cercare un discorso dei numeri perché la legge elettorale te lo impone, per serietà nei confronti degli italiani si è ritornati a quello che Calenda aveva sempre detto, a un partito che vada avanti da solo, che abbia delle gambe e con delle prospettive per gli italiani. Secondo Roberto Caon, la condotta seguita da Azione è coerente con quelle che sono le linee che caratterizzano il movimento fin dalla sua fondazione. È vero che l'attuale legge elettorale premia le coalizioni, ma a questa legge elettorale non vanno sacrificate le fondamenta programmatiche di un partito. Calenda aveva valutato, aveva cercato di creare insomma, i presupposti per fare una coalizione. Non è stato ascoltato quello che chiedeva Calenda alla fine e alla fine diciamo, Azione è ritornata esattamente come quando era nata, esattamente un partito che vuole fare qualcos'altro da questi due poli che sono messi assieme tramite una cattiva legge elettorale.